Questa è la vita, io donna d'onore mi chiede questa società, la società corrotta, tuttanta compromessa, pregiudizio, chi mai la può giudicare? Ah, ho stato, ho stato pensato altro, e non so pure che questi figli e mamma accampano intanto le miserie miei figli, e quando eri che figli, gli parlo dei figli di Napoli, senza la dignità, senza l'identità, non so mai che loro, non so mai che loro, a chi si andano a pregare? Pure io sono figli di Napoli, e mi abbracci questa roccia assieme a voi, pregando forte forte a San Gennaro, dicendo a San Gennaro, io sono un produttore di Napoli, ti chiamano la faccia verde a San Gennaro, mettere un po' di pace, mettere un po' di bene, a tutti i quali non sfortunati, a tutti i carici, a tutti i malati, San Gennaro, San Gennaro è il suo giudice! Grazie a tutti! Grazie a tutti!